2 passi da casa, in provincia di Varese, un sentiero facile vi condurrà in un'oasi di pace incontaminata. Un'ascesa breve adatta a tutti. Vi condurrà sul Monte Orsa con le sue famose trincee. Che vi regalerà una vista mozzafiato, il lago di Lugano che si specchia nelle cime innevate. Un'esperienza da vivere per staccare la spina e immergersi nella bellezza della natura.